con Per Elisa a tale quale Alice. Microfono, eccolo qua, e andiamo dai nostri giudici. Loretta, io la conosco bene. Già, era quel Sanremo lì. 1981, quel Sanremo lì, che poi vi ho già raccontato, che eravamo sempre al numero 22 o 23, o io o lei, quindi ci siamo arrivate sotto braccio, praticamente. Hai fatto una bellissima performance, Annalisa. Non è facile perché le note basse, nelle parti alte eri assolutamente identica, le note basse ti sono un po' mancate, ma è normale perché lei ha proprio la voce impostata bene. Sì, così. Non è nemmeno bella. Non è nemmeno bella. Sotto. Sì. Però insomma c'era. Alice c'era. C'è. Antonella. Era giusta? Secondo me era giusta per lei, perché Annalisa è una donna grintosa e qui ci voleva una grande grinta per cantare una canzone così forte sotto tutti i punti di vista, e lei l'ha interpretata proprio bene in questo senso. Vincenzo? Secondo me è riuscita a trasmettere proprio quel modo di cantare di Alice, che era un modo di quasi di protesta, sembra proprio un inno di protesta quasi all'uomo che insomma l'ha lasciata. Mi sembra ottima. E poi ho scoperto, Vincenzo, che in realtà non è un uomo ma è l'eroina. Pensavano all'eroina dicendo Elisa. Ah, ecco. Cioè l'uomo l'ha lasciata per l'eroina, quindi in realtà era... ecco. Andiamo da Giorgio. Sì, no, sono contento che abbia che abbia afferrato il senso subito di questa canzone. Vabbè, la lasciava, anch'io pensavo
pensavo che Vincenzo fosse un uomo, invece mi hanno detto no. Ragazzo, va bene. Intelligente, l'ha sentito il testo, ha detto questo è perché ha lasciato, cioè ha studiato tutta la notte. Dice, no, Vincenzo, giuro che non gliela volevo servire. Ma il testo mica dice l'eroina. Domani, no, adesso, è sottinteso. Quando Carlo mi chiede, io so già tutto che lei, capito? No, no. Va bene, comunque. Ma mica parla di... No, lo so. Veniamo alla performance. Sì, sì, devo essere sincero, sì, mi è piaciuta, ci ho creduto, il trucco e l'interpretazione, bravissima. Molto bene, ti accompagno dagli altri compagni di viaggio. Brava, brava, brava.